quando c'era lui uno stava più tranquillo. Sì, la Roma era forte. Quella Roma non era mai stata così Roma, così bella, così forte, così bianca, elegante, così rossa. Ma la forza interiore che ti trasmetteva a te, ragazzino, tifoso della Roma, Agostino di Bartolomei, non te la dava nessun altro. La canzone dei Gregori poi la sentiremo nell'ultimo video. Agostino, Roma, quello è il Grande Torino di Claudio Sala, Graziani, Pulici, che aveva vinto tutte le partite, aveva vinto il campionato a 51 punti, la Juventus c'era un grandissimo campionato. La Roma ci gioca la finale. Non è una finale facile, la Roma da una vita che non conquista più un benedetto trofeo. Finisce 0-0 la partita, si va ai calci di rigore. Forse la strizza da parte dell'una e dell'altra squadra, ma i due portieri parano tutti i rigori praticamente. E anche Agostino lo sbaglia. Lui che non aveva sbagliato mai un rigore, lo sbaglia. Ma lo sbaglia anche Ciccio Graziani, regalando alla Roma la Coppa Italia. Chi l'avrebbe detto, Matteo, che a distanza di non molti anni Ciccio Graziani avrebbe un'altra volta sbagliato un calcio di rigore, ma questa volta vestendo la maglia della Roma e portando via dalle mani della Roma la Coppa dei Campioni. Ma quella è una storia che leggeremo fra poco. E ricordatevi anche questo, che il filo della vita di Ciccio Graziani e di Agostino di Bartolomei si incontrerà ancora una volta nella stagione 84-85, quando Agostino svestirà la maglia della Roma per indossare quella del Milan e giocherà 2 partite con la maglia del Milan contro la Roma, prima a San Siro segnando un gol ed esultando. Io l'ho vista le immagini. E poi nel ritorno a Roma ci fu la resa dei conti, drammatica, dolorosa, lacerante, non tra la tifoseria della Roma e Agostino, perché non c'è stata mai guerra, ma tra i giocatori, di alcuni giocatori della Roma e Agostino sì. Io ho visto quei fotogrammi, ho visto lo scontro violento tra Graziani e Agostino, con Graziani che gli va proprio a prenderlo quasi per il collo, Agostino con un grido quasi lo allontana e interviene, terzo fotogramma, Bruno Conti a separarli. Quello fu uno dei momenti più dolorosi e laceranti della vita. Allenatore dei ragazzi, dei giovani, trasmettere a loro il suo sapere calcistico, la sua educazione, la sua filosofia della vita del calcio. E lo fa scrivendo un libro, il Manuale del Calcio. Ma ancora una volta Agostino incappa nel mondo reale, nel mondo vero, feroce, spietato, cinico. Ancora una volta si trova solo. Il sogno di aprire una scuola di calcio a Castellammare, di lavorare con i ragazzi, di farli crescere come lui era cresciuto nei campetti dell'Omi, con la sua stessa filosofia dello sport, della correttezza, del sacrificio, dell'onestà, dell'integrità. Non funziona. Potrei dire con cattiveria che il mondo degli adulti non vuole in quella realtà che qualcuno insegni dei messaggi che sono diversi da quelli che giungono costantemente.